Sono Pietro Crisofulli, mi trovo al cimitero di Catania dove io tutti i santi giorni andavo a trovare mio figlio Mimmo. Per colpa di questo virus, del coronavirus, siamo impossibilitati ad andare a trovare i nostri cari. Mi appello al sindaco Salvo Pogliese, al presidente del Consiglio Giuseppe Conte, dateci la possibilità almeno una volta a settimana, per un'ora, 2 ore, la possibilità di andare a trovare i nostri cari defunti come mio figlio Mimmo, mio fratello Salvatore, i miei cari e tutte le famiglie che stanno soffrendo. Sto soffrendo moltissimo questa situazione. Capisco il virus anche con le dovute cautele, per esempio, noi con la mascherina come sono adesso, con i guanti, con una tuta, con il gel, ma dateci questa possibilità di andare a trovare i nostri cari. Quello che ha fatto il sindaco di Catania Salvo Pogliese lo ritengo ingiusto. Ecco, poter andare a trovare i nostri cari. Mi appello, ripeto, al sindaco Salvo Pogliese e al presidente del Consiglio Giuseppe Conte di darci questa possibilità di andare a trovare i nostri cari defunti. Sto soffrendo moltissimo. Il virus non lo trasmettiamo noi ai morti, o i morti lo possono trasmettere a noi. Il cimitero di Catania è un cimitero enorme dove possiamo stare distanti l'uno dall'altro. Sono molto stanco, sto soffrendo moltissimo. Salvo Pogliese, dacci questa occasione, perché quello che hai fatto è veramente ingiusto per i nostri cari. Speriamo che il cimitero non sia veramente diventato proprio una discarica, perché da un mese che soffro e probabilmente ci sarà una sporcizia enorme. Salvo Pogliese, per favore, dacci questa possibilità almeno un'ora a settimana di andare a trovare i nostri cari, dove poter portare un fiore, poterci trovare un cunotto, come posso dire, un posto dove poterci confortare. Già un mese è trascorso. Mi appello nuovamente, Salvo Pogliese, dacci questa possibilità, e mi appello a tutti i cittadini che vogliono stare con me. Grazie, dateci questa, non costringeteci a dover saltare il cancello per andare dai nostri cari defunti. Mimmo mi manca moltissimo, non solo, non possiamo accettare anche questa angheria, stiamo rispettando tutte le limitazioni imposte, ma andare al cimitero, un luogo sacro dove riposano i nostri cari, è veramente ingiusto.